Siamo qui riuniti per celebrare il matrimonio tra Massimo e Cinzia. Il vostro amore è nato quando tacendo vi siete accorti di parlare la stessa lingua, quando vi siete guardati e ciascuno di voi ha visto sorgere nell'altra anima l'immagine di se stesso. Io Massimo ti dono tutto me stesso. Io Cinzia ti dono tutta me stessa.